prossimo concorrente terzo concorrente Walter Giummo Walter Giummo da dove arriverà Walter Giummo? arriva lo vedo arrivando i rappers vanno sempre a aspettare ok arriva ah beh un rappers Walter Giummo ha il suo nome d'arte come si chiama? che è White Joker White Joker il giocatore bianco ciao White Joker domanda numero uno busta numero uno numero due numero tre perché White Joker? non lo so bella meravigliosa risposta questa White Joker è W per Walter e la J per Giummo e da DJ è nato White Joker vabbè beh un particolare mi piace sei autore compositore scrivo le canzoni le registro facciamo i video infatti adesso insieme alla canzone passerà il video ufficiale è un paese in cui il talento se lo scordano la pace da faro dimostra il contrario infatti però grazie a questa opportunità abbiamo la possibilità noi ragazzi di di farci ascoltare di farci vedere eccetera e poi sai devo dire che oltre ad avere insomma la possibilità di di esibirsi sul nostro stage sul nostro spazio scenico con i vostri talenti abbiamo una giuria anche preparata e poi insomma uno per tutti il professore Casole è anche giornalista e quindi è conoscitore voglio dire è una vita che promuove il talento augustano tra le pagine dei suoi scritti e quindi voglio dire un motivo in più e poi vuoi mettere questo pubblico in questa platea il pubblico è meraviglioso la cosa che mi fa impazzire sapete cosa devo dire che quando dico buonanotte il faro si svuota e questa cosa è una meraviglia quindi in realtà è un pubblico di facce da faro e questa cosa mi piace la canzone si intitola troppe sconfitte poche vittorie beh mi piace anche il titolo in italiano naturalmente quindi è totalmente scritta da me registrata a Villa Smundo da dei ragazzi che sono amici miei Master Mind no Mega Mind se che hanno partecipato anche loro il talent ha partecipato la mia ragazza Federico Amore che ha ballato mi sono fatti andata la cosa in famiglia andiamo giocando e lei balla bellissimo allora siamo pronti per questo per questo troppe sconfitte facce da faro troppe sconfitte poche vittorie yo white joker a te ehi prova prova ci siamo ehi white joker 2 0 1 4 vorrei prestarti gli occhi miei solamente per un giorno così almeno puoi vedere il motivo per cui non dormo quando trasformo ciò che penso sotto forma di canzone osservo l'ombra mi riflessa sopra il vetro del portone come cazzo passa il tempo giuro fa paura se penso che di vita ce n'è solo una esco sempre notte tarda trovo solo l'acqua scura ormai la gente che mi guarda vuole farmi l'occhiatura non rispondo tiro dritto chi comanda quello sballo quando parlo quando mangio quando canto e quando piango tutto il giorno sotto effetto cresciuto grazie sotto tono e tormento è un altro sfogo che riparte sto descrivendo il rima Walter io rimescolo le carte ma la fortuna qui è distante le belle e le brutte parole sono quelle che restano intresse nel cuore le troppe sconfitte le poche vittorie mi fanno affondare nelle paranoie le belle e le brutte parole sono quelle che restano intresse nel cuore le troppe sconfitte le poche vittorie mi fanno affondare nelle paranoie un altro giorno che passa fingendo che va tutto bene ciao come stai sai come sto ti rispondo bene quante volte mi è successo in questa settimana troppe cose storte tutto in un secondo salta in aria chi mi conosce sa che in fondo non va tutto bene ciao come stai sai come sto mica tanto bene se ci facciamo male perché restare insieme non posso più aspettare sta vita è troppo breve la bellezza spesso in nebbia la lucidità mentale chi disprezza compra a caro prezzo quello a fare a fare il bravo non ho mai ottenuto nulla io me la cavo meglio senza le tue urla le notti che ho passato dormendo sul tuo lato sono i ricordi amari che graffiano il palato stasera sono stato che hanno buttato in piazza il teatro insieme a dei ragazzi tutti quanti in un altro stato belle le brutte parole sono quelle che restano impresse nel cuore le troppe sconfitte le poche vittorie mi fanno affondare nelle paranoie le belle e le brutte parole sono quelle che restano impresse nel cuore le troppe sconfitte le poche vittorie mi fanno affondare nelle paranoie le belle e le brutte parole sono quelle che restano impresse nel cuore le troppe sconfitte le poche vittorie mi fanno affondare nelle paranoie le belle e le brutte parole Sono quelle che restano intresse nel cuore Le troppe sconfitte e le poche vittorie Mi fanno affondare nelle paranoie Grazie a tutti